Salve a tutti ragazzi e benvenuti, anzi bentornati in questo nuovissimo video delle Bedwars Oggi io e Taylor Swifter Taylor Swifter Perché ti chiami Taylor Swifter? Allora perché Taylor Swifter era già preso Taylor Swifter era preso Quindi Taylor Swifter, quello che pulisce per terra Era disponibile Io invece mi chiamo Rocco Loki Rocco Loki è bello dai, ci sta Rocco Loki no? No, non è originale Andiamo subito! Nico, parola d'ordine, vincere va bene? Certo Dobbiamo, io mi sono allenato per mesi e mesi Sì, mesi Soprattutto quanti vittoria hai fatto in questi mesi e mesi Almeno dieci, ok? Almeno dieci hanno fatto, va bene? E quando giocavi contro chi? Qualcuno o un bot? No, contro qualcuno O da solo Guarda che sombra Adesso ti faccio un ponte che tu non ho idea No, voglio vedere la barattatura La barattatura la fai te Sta arrivando gli azzurri, Nico E lo spaccheranno No, Nico aiutami, sta arrivando l'azzurro E non mi interessa A parte che siamo il bianco, proprio brutto Cioè, boh, colore trisse Via Di cosa c'è un ponte? Una bilba a punto azzurro Io mi dai una mano? Eh, no Sono entrambi qua da me Però no, basta che non arrivano in base Per il resto va bene tutto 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 Guarda E uno ha buttato il vuoto Uno ha buttato il vuoto di qua Eh, però sono le due, eh Vuol dire che ce n'è un altro Lo so Ti sta prendendo a prendere Ti vuole L'ho rotto il letto Sono fortissimo Hai lotto il letto a Nico Vetto Ho rotto il letto Nico Vetto A Nico Vetto 07 E a Mimoad 1, 2, 3 Vabbè, io mi faccio una spada Dai, con questo ferro Cos'è sta bardatura? Oro No, devi fatti prima l'armatura Non la spada Io ho fatto una spada E io ho fatto la spada Ma perché hai fatto la spada? La bardatura La bardatura ci si accontenta La marinatura? Io avevo solo La marinatura Ci si accontenta Perché io avevo solo queste cose Ok E ti adatti Altrimenti, sai cosa? Sta arrivando ancora l'azzurro? Accoglio la braccia aperte No, la colgo a spadatratta Ma che è a spadatratta? Braccia aperte ho detto Sto guardando solo Prendi questo Rosa ti ha lanciato una fireball Va bene Non so cosa è successo Sono caduto nel vuoto Ti ha spinto giù Nicoletto No, mannaggia Nicoletto Dobbiamo andare Tu stai attento all'acqua Ok, azzurro Io vado a prendere L'acqua? L'acqua Io non sono come te Io non ho paura dell'acqua No, si chiama acqua Il nome del team è acqua Ah, acqua Con una c Non è acqua È acqua No, è acqua No, acqua è spagnola Acqua azzurro No, questo è spagnolo Sono te lo swifter Te lo swifter Te lo swifter Io vado al centro, va bene? A prendere un po' di diamanti Come no? Ma è acqua? Non lo so Sono morti Dai un ponte verso la loro base Prendi minerali, va bene? Allora, c'è un grigio che sta venendo verso di noi Nico Ok E? Eh, niente Ci vuole Sono entrati Nico, torna in base Ah, li ho visti Li ho visti Torna in base Io Porca miseria Qualcuna cosa dovevi fare Chi mi ha buttato nel vuoto? Chi ti ha buttato nel vuoto? Non lo so Non lo so Aiutami che si arriva E qua Ha messo a dire Ti lo favo anch'io E ho scoperto il letto Questo è così morto Cosa da fare Uno morto L'altro è andato E l'altro mi sta ammazzando Non l'ho ucciso Però non c'è più la partita Ma Nico Se tu che mi hai lasciato a Fireball Ti lancerò le Fireball Boh Ero qua Da dietro mi è arrivata la Fireball in testa È in rosa Lì guarda Lì sono i rossi I rosa sono Da sinistra Non sono È arrivata da sinistra la Fireball No da dietro mi è arrivata L'ho vista in testa Sono entrambi lì che stanno confabulando qualcosa Quanto ho hai rubato? Non posso manco farmi l'armatura in pace Stanno tornando Ho fatto solo una spadina Aiuto Due vinico Due vinico Arrivo Ma perché stanno scappando Perché si è buttato in vuoto Ne ho buttato giù Ti si è buttato Ho parato Ho parato la bardatura Ok è morto Che vuol dire? Ha lanciato una tablo contro la bardatura Io l'ho parata Ah ok ok Chiaro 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 Aspetti di rubarmi l'oro Dobbè aspettare le cose Nico Allora adesso tu non l'hai mai fatta in vita tua Non è che adesso iniziamo a aspettare Adesso ho imparato Se lo vuoi tu e chi sei Ho imparato a farlo E mi lascia un po' di oro Che vuoi farmi Vieni qua Dico quanto Voglio farmi dell'armato Non hai manco Tu per cosa Hai usato tutto Loro che hai preso Scusa E le spade in ferro Sono un po' morto Quante ne hai fatte Le spade in ferro Ma questa è la quarta Io ti detesto Io ti detesto Ma scusa Lavora per far sì Che possiamo potenziare la forgia No Aspetta che faccia No mi schiccato Così fatto Eh abbiamo fatto il maniac miner Vabbè potrebbe servirci comunque Vabbè a sto punto Spendiamoli tutti No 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 Perché hai preso la troppola Ecco qua No ma è importante Il pool Ma poi sharpness Eh ma perché Non gli ho spesi troppi Non ne ho più Appunto Perché ne ho spesi così tanti No mi schiccato Faccio un altro giro Eh va bene Ho fatto la forgia A livello 2 Ho fatto anche sharpness Eh ho visto la spada Bravo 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 Tu v'è finito tutto l'oro Ah tieni qua uno Ne voglio 12 Ce n'è uno qua Nico Ti ha passato a TNT C'è un visibile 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 Aspetta Io riparto Il rosso è la Il rosso è l'anico O altro legno Ho fatto Sta arrivando il rosso Perché è esplosa la base Ma c'è qualcuno invisibile Guarda sopra Ma c'avrebbe c'è avuto il letto Se fosse invisibile Non lo so E no perché siamo in due qui Allora St'è arrivando anche il rosso Lo so Mi faccio una fireball E lo butto giù Tranquillo Ah ci pensi te L'hai buttato giù E' ancora vivo Dai Entrambi Oh C'abbiamo fatta La mia kill Dai dai La mia kill E lo swister L'ho colpito io E niente L'oro Mannaggia Nico Hai ragione Però aspetta 5 diamanti No Allora fammi vedere Buono Nico Fai protection Per Cos'è il dragon buff Non lo so C'era un nuovo di dragon Dammi l'oro per favore Ti prego Dammi l'oro Non ce l'ho più Cosa hai comprato adesso Un' accesoria con efficienza Cosa te ne fai di un accesoria con efficiency Grazie ok Eh vabbè ma gli hai presi solo tu Non è sdoppiare questo No si sdoppia così Se ne stiamo sdoppiando in questo modo Ti faccio esplodere ora Ti lancio una fireball Ma l'hai già fatto prima secondo me tanto Non sono stato io Smettila Adesso te la lancio Adesso te la lancio Voglio vedere Non ti faccio proprio cadere Andiamo al centro a prendere le cose ok Ok ho finalmente l'armatura in ferro Sono molto contento di questo obiettivo Una lì Ho mancato il letto Siamo seri? E questo è un errore Di gravità media E chi sei tu dai? Zitto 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 Dei Bielo o blu? Ma ne fatica? Adesso morire Mori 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 Dai mi ci dedico Hai messo meglio Cavolo L'avevo il letto scoperto? Eh ma non sei stato abbastanza bravo Hai pusciato da solo Non ho capito perché Sì Perché io non ho materiali? Stai prendendo tutto te No è perché ti spiego Stavo firmando il contratto per la nuova canzone no? Che canzone? Eh no so Taylor Swifter Swiffer Swiffer Ho vari contratti in atto in questo momento Per pulire per terra? Cioè le Swiffer per pulire per terra non sono solo se le usate Sì sì no De raccogliere la polvere Però non è ancora il mio secondo lavoro Nico Qualcuno sta esplodendo? Chi? Ho sentito uno esplodendo Abbiamo il letto scoperto! Io sono al centro a prendere gli smeralti Una cosa devi fare Proteggere il letto Dove sei te? Voglio la tua locazione Nico Sono al centro che sto girando a prendere gli smeralti Ma ci sono il blu al centro Sono full diamante blu Non so se l'hai visto Infatti sono shiftato perché mi stanno per uccidere Dove sei? Ho usato la perla Ti ho visto! In base Eri leggeri sopra la nostra base! Sta arrivando un giallo Giallo morto? Ok bravo Allora Dobbiamo andare del blu va bene? Arrivo Ma la guardatura non l'hai ricoperta Sì che l'ho ricoperta! No ci sono entrambi blu qua da me E ammazzali No mi ammazzali loro E no Allora non sei forse Prendi tre diamanti come sui Io ho quattro Vado comprare qualcuno Dalli tutti a me Dalli tutti a me Veloce! Non andando per il shopping No Nico Dammi i diamanti che tu li usi male No ma che dici? Guarda Non ti prego Non fa cagate Non fa cagate Ti prego Alla prendiamo Alla prendiamo Sì la forgia va bene Bravo la prendiamo la forgia Ho mi scliccato Perché hai preso My Egg Biner? Eh ho mi scliccato Allora però aspetta Guardiamo al lato positivo Non c'è un lato positivo Spacchi il letto più forte Più velocemente Beh in effetti ci sta Giusto Cioè se tu l'avessi avuto prima L'avresti spaccato quel letto Di non mi ricordo chi Lo sai che hai ragione Una volta nella tua vita hai ragione Bravo Allora Sì Adesso tu devi fare una cosa molto importante Ok? Devi distrarre i blu Devi distrarre i blu Devi distrarre i blu E che devo fare un balletto? Eh sì Fare un balletto Non lo so Fai un TikTok Fai un TikTok Che devi I'm wrecking a video For TikTok Say hi Non so come si scrive in globale Punto scavare Ah forse slash out Blu One a due Aspetta il loro letto No se mette Non si chiama Quello dico Io l'ho chiesto Vieni da me Veloce Di ben pedigli Mettere un sigana Eh no mi sa che non Vabbè NICO Ti sei messo in mezzo Ti sto lanciando la falba Ti sei messo in mezzo Ma perché Ma perché ne hai pushati? Ma perché? Devi distruttare le cose Etto tieni Ah sono sotto gli smeraldi Ti ho detto che non mi vedevi prima Ma dimmelo prima Ma sei rimbase Oddio Oddio Sì C'è NICO C'è un blu dietro di me NICO aiutami Mi salvo Mi la vita Dico Di qua Rando giallo Lo sto rando Ma Dico aiutami C'è un blu dietro di me Sono impegnato In questo momento Dico C'è un blu Dico Dietro di te C'è un blu Ho 11 diamanti Devo andare a metterli in salvo Dico C'è un blu Da nostra base Oh ma hai veramente Uccidilo Sono due Abbiamo perso Non ho fireball Aspetta che mi faccio Diamante No Loco devi farti Una fireball Subito Non c'è tempo Non c'è tempo L'ho aiutato Caduto Caduto Trap trigger Vedi la mia trap trigger Ha salvato tutto Perché ora lo distrai E ho mai fatto tantissimo Va bene Va bene Bella bella Ha robato Dove che il per me Dove che il per loco Ma perché Hai fatto fino adesso Tanto Allora ma in fatico Nico Ho invisibilità Loco siamo molto protetti Ho tre trappole Perché hai tre trappole Eh ma perché Più protetti È meglio che meno Nico c'è il giallo Eh È arrivato un giallo Uccidilo No Cioè Dove è che dove Dove è Aiutami È dietro di me È dietro di me Guarda che i gialli Sono in chain mail Non so Perché tu sei in diamante Perché ho preso Devo i smeraldi Ho preso anche una pozione Ho preso una pozione Di invisibilità E non potevi darli a me E per fa che Perdi la sta pozione Ma volevi Volevi L'hai voluto Non ce l'hai fatta Uno al centro Uno è dai rossi Mi sembra E al centro dove porta Secondo te È in alta base Esatto Zitto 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 Il nostro momento Detto No Eh c'è un sidanico Facca Hai Come si chiama Manic miner Devo farmi il piccone potente No non serve Mi sembra un po' di oro Hai triggerato qualche trappola No E allora Hanno dell'oro qua dentro Non posso aprirla Perché non posso aprirla E devi essere oppato forse Ma perché la nostra portatura va a fuoco Ma che succede Zitto Se tu vai a fuoco E io sono tutto bened Dammi l'oro Ne è morto uno L'ho ucciso io Allora sei morto Lo so Aspetta che so come proteggerti Aiutami Emerald Forge Perché hai fatto l'Emerald Forge Io no Aiutami Aspetta un po' che si è liberata Una Una trappola Io sono qua dai blu Sopra il blu L'oro hanno l'ossidiano Ok Ho comprato un'altra trappola io Vado a pusciare giallo E tra miscola Nico Siamo noi E il blu Devi venire da me Ma i gialli hanno letto Bisogna spaccarlo Se no se ne si riconosce Non è vero Eh no è vero Vedi che c'è il tic A fianco al 9 Lo so E allora Ho fidu tenetimico Ho 12 smeraldi Dico Ho 12 smeraldi Catica di catica di catica di Ok Dico Dovano in base subito E quello che ti fa Tanto gli spandi Dico Gli smeraldi Però un buco non fonte Ah Oh mio Dio Cosa ho fatto Come ho fatto a cadere Nico Lo spieghi Ma la forza produce smeraldi Eh certo Allora vedi che non volendo Ho fatto un upgrade assurdo Eh questo è quello che fa vincere Ti prego Nico Ti prego Nico Nico No Nico No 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 Sì Cotto Cotto Pagliaccio Sei un pagliaccio Sei un pagliaccio Allora Questa c'è abbiamo Diamo gli smeraldi Tieni la spada in pietra se vuoi No voglio gli smeraldi Vuoi farmi un diamante Abbiamo fatto Facciamo la forza al massimo Gli smeraldi Dai zitto Poi cosa puoi fare Basta niente Ti lascio qua diamante se vuoi Io voglio gli smeraldi No mi faccio un ender Prima Allora Dammi tutto l'orché Nico Ma tu mi dai gli smeraldi Io non ti do proprio niente Ma c'è un blu Che sta facendo il giro degli diamanti Tieni ho comprato un altro Nico Siamo Ma questo è utile Bravo Bravo Nico Bravo Ma perché Mi dai gli smeraldi Spieghi perché mi vuoi trollare te Mi lasci stare Per fuori oggi è una giornata complicata Ma perché non hai ancora rotto Il letto dei gialli E perché sono caduto Sì E perché spero che torino Non è corretto giocare Contro persone che non giocano Allora ho il piccolo in diamante Ok Mi puoi dare gli smeraldi Invece che rubarli Ma allora Tieni no 3 va bene Ok no 3 3 cosa ci faccio Ok Tieni gialli Bene Molto bene Quindi Ho queste tre cose io Devo fare il piano supermonico Hai fatto il piccolo in diamante Sì ho il piccolo in diamante Bevo la pozione Poi lancio l'enderpearl Nico ti ho visto Nico ti ho visto Nico ti ho visto Andiamo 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 Via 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 Ok nicolo mi è ancora ucciso Nico Nico Basta Ecco Eccoci qua Ora mi faccio un piccolo in diamante Eh va No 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 Non ho più in visibilità Di coperti Sì aiutami Ma no Non posso aiutare Non ho bloccato Non prende danno Gli ho fatto il giotto It aveva grotto cuori Ora si lamenta Dicendo che il gioco è bugato Lui non prende danno Perché lui è sfortunato Vuoi aiutare Stiamo qua da 21 minuti A fare una partita Mi lasci in questo spawner No Ok Ho tolto l'acqua Vabbè vissima Fammi un fischio Fammi un fischio Voglio Vinciamo va bene Mi stanno bombardando Devi arrivare ora Bombardamento in corso Bombardamento in corso Attenzione Riturizzazione Invisibilità Ma basta Questa invisibilità Useless Ma se mi penso Muoio Ok sta colpendo Hanno pure l'arco di prova Va bene Va bene Va bene Non ci interessa Ti devi muovere Ti devi muovere Ditto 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 Ho lanciato una bomba Mi ha lanciato un'altra Ancora un'altra Ti hanno visto la Colochis Non mi ha visto Facilmente bombardiere Porca Dove E' tutto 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 Sto lagando Come uno Scrublu Uno scrublu Uno scrublu Uno scrublu E' lo scuro Buro Ho poi capito Ho capito Ho capito Io sono molto Due votato L'unico Di farci Anico Poi farcela Sono fatta Ci fanno Dicisi Di tutti Cos'è C'era Allora Aspetta Rivo Rivo Sto Arrivando Dico Bisogna Tappare tutta L'acqua Stanno Un attimo Rivo Loco Velocissimo Dico Ho bisogno Del tuo Aiuto No che non so Dove siano Come non sa Dove siano Gli hai buttati Planando Uno Si Ok Buono Si sono salvati Qua sotto Dove sono Storzate Che Barabubi Prendile Fireball Andato Uno Non è Molto Bene E lo vedo L'unico E lui Spreva pure Ti prego Eccoci Sì Bravissimo Dico Che quando Vuoi Vincere Vincere Tranquilamente Ragazzi Dopo mezz'ora E' un troll Intero Di Nico Ci abbiamo fatto Vincere Stapartita Ha scritto Una cosa In chat Cosa ha scritto Tagliamo Staparte Ragazzi Spero che questo Video vi sia Piaciuto Non ci vediamo Domani con un Unissimo Video Mi raccomando Iscrivetevi Per il canale Ciao a tutti